cosa sbagliamo a volte forse il modo o forse o forse il tempo beh se credo il tempo perché vedi ogni cosa al suo tempo un bacio un sorriso uno sguardo e se il tempo è sbagliato beh mi piace credere di avere diciamo il potere di lasciare tutto invariato lasciare tutto intatto così proprio così come ora senza cambiare nulla proprio come lo è da anni ormai perché vedi sembra che il tempo con te non ha limite e quindi beh e quindi lascio sospeso nell'aria il nostro primo bacio i nostri sguardi le passeggiate nel verde il tuo vestitino a fiori i profumi le risate ripensando gli anni passati i dettagli le emozioni che pur essendoci hanno semplicemente sbagliato il tempo lascio sospeso tutto se solo anche tu ne hai il potere non so proviamo se ci riusciamo tutto ripartirà il giorno in quel tempo sarà decisamente il tuo il mio il nostro